Il verso è l'unità metrica di base della poesia. Ha caratteristiche proprie, sia dal punto di vista ritmico, sia dal punto di vista visuale, cioè dell'organizzazione del testo nella pagina. Il ritmo dei versi dipende principalmente dalla suddivisione in sillabe, che scandiscono il ritmo in base al loro numero e alla posizione degli accenti. I versi hanno inoltre una particolare visualizzazione nella pagina, in modo da mettere in risalto la loro struttura e la sequenza delle parole usate dal poeta. Per questo il testo poetico va a capo ad ogni verso. In italiano le sillabe si individuano in genere a partire dalle vocali di ogni parola, attorno a cui si articolano gli altri suoni consonantici. In mezzo, per esempio, ci sono due vocali e due sillabe, mezzo. I gruppi di due consonanti possono essere separati in alcune parole, sel, va, o restare uniti in altre, ri, tro, vai. I versi si dividono in due gruppi, quelli che hanno un numero di sillabe pari e che si chiamano parisillabi, quelli che hanno un numero di sillabe dispari, detti imparisillabi. I principali versi imparisillabi della poesia italiana sono il settenario, quando il verso è formato da sette sillabe, per esempio m'illumino d'immenso, il novenario, per esempio il giorno fu pieno di lampi, se il verso è formato da nove sillabe, e l'endecasillabo, per esempio nel mezzo del cammin di nostra vita, che è il verso più adoperato della lingua italiana, 11 sillabe. I principali versi parisillabi della poesia italiana sono invece il senario, come in Fratelli d'Italia, quando il verso è formato da 6 sillabe, l'ottonario, come in Quanto è bella giovinezza, se il verso è formato da 8 sillabe, e il decasillabo, come in Generale dietro la collina, che è il verso più adoperato della canzone italiana ed è composto da 10 sillabe. L'unità fondamentale della poesia è il verso. Il verso è composto da una serie di parole che però non occupano tutto lo spazio della pagina, ma solamente una parte. E il verso è caratterizzato da due elementi in particolare, un numero determinato di sillabe metriche e la ripetizione di accenti a intervalli regolari. Il verso può essere composto da un minimo di 2 a un massimo di 11 sillabe e in base a questo prende il nome. Ad esempio, il verso settenario è composto da 7 sillabe, mentre il verso endecasillabo è composto da 11 sillabe. Inoltre, la ripetizione di accenti a intervalli regolari è ciò che conferisce alla poesia il ritmo e la musicalità.